Sul finire del giorno, portato alla deriva, fra campi di tabacco e uvini, su un carro che arriva in un paese dopo il tremolo, in un'aria di gomma suona. Angeli pterodattili sorvolano quello stretto punicolo in cui il giorno vacina. E' un'ora che è peggio solo morire, e sola luce è accesa in piazza, una salva d'avanti. Il panale di un camion, scopa l'apocalisse, va scoprendo prove di donne in cura nel vano delle porte, e tornerà, in bianco, per un attimo, a brillare della calce. Regina alza e concreta, in questi umili luoghi dove termini, Italia, in poveri salacque, ai piedi di un pane, e qui, ai salentini dopo morti, vanno ritorno, con il cappello in testa. Grazie.